il mio posizionamento deve essere in Cristo Gesù, che independe di quello che mi circunda, io lo so cosa devo fare, come mi portare davanti alle circostanze. Saranno come pilastri di giustizia per mostrare la sua gloria al mondo. Posizionati al di sopra. Ricostruiranno le antiche rovine. Rialzeranno i luoghi desolati del passato. Restaureranno le città devastate. I luoghi abbandonati da generazioni. Le nazioni per eredità. Le estremità della terra in possesso. Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale. Buongiorno Chiesa. Buongiorno. Noi uomini siamo un po' più pratici che le donne, quindi se parlo oggi per il 7 di marzo, mamma mia, gli uomini diranno, ma cosa sta pensando, no? Possiamo parlare di questo il giorno 6 per 7 che è tutto a posto. Allora, preghiamo per i bambini? Allora Chiesa, vi girate un po' indietro, alza le tue mani, che così possiamo benedire la nostra Chiesa piccola, dei piccoli. Grazie Signore, ti ringraziamo per questi bambini, Signore, ti chiediamo la tua benedizione su loro, Signore, che il loro cuore siano completamente aperto al tuo Vangelo, Signore. E anche noi vogliamo benedire la persona che sarà lì con loro, Signore, che sia un momento potente, un momento dove il tuo Spirito Santo possa fare quello che vuole nel loro cuore, papà, nel nome di Gesù. Amen. Alleluia. Alleluia. Io non so voi, ma io oggi il mio cuore è veramente pieno. Io ho voglia di, non lo so, di urlare, di fare qualcosa di diverso, ma ho un po' di paura di spaventarvi. Perché da ieri il Signore già ha cominciato a mettere qualcosa nel mio cuore su tutto quello che succederà questo anno in questa chiesa, sai? Ero lì nel live della Youth ieri e è stato fantastico, una bomba, veramente una bomba. E è un po' diverso, io guardavo quello perché è un po' diverso del life di quello più grande, no? Quello più grande abbiamo sempre tipo una linea di guida, c'è alcune cose che mettiamo lì, i giovani no. Giovani, parlo di una cosa qua, tra poco vengono e parlo di un'altra qua, e il mio cervello correva indietro, dico di cosa stanno parlando adesso, no, ma stiamo parlando di un altro argomento, adesso hanno cambiato. Ma io vedevo negli occhi di quelli giovani lì, sai, una sete di imparare, di sentire la presenza. Erano tutti attenti a quello che Lisi stava parlando. E alla fine lei ha fatto tipo una sfida, perché sai che giovane c'è un po' di vergogna, un po' di paura, e lei ha fatto una sfida di uno pregare per gli altri. E è successo veramente una cosa profonda in quel momento. Io ho pregato per alcuni ragazzi che erano lì e mi ho spostato al fondo della sala e guardavo e c'era una presenza
c'era una forza. Io avevo detto prima che la forza della Chiesa, la gioia, questa allegria, questa spontaneità è loro, sono loro. Perché noi un po' vecchietto a volte, siamo lì seduto, tranquillo, no? E loro no, loro c'è questa forza dentro, questa gioia, e quello fa anche noi vedere le cose diverse. E è veramente stato lì per me, io guardavo, io dicevo, Dio, quando questo, perché io credo che anche una preparazione per loro, questo gruppo, tra poco loro usciranno, e c'è una città che aspetta. Ma l'inizio di tutto questo passa per il tema della mia parola di oggi. Perché 2 domeniche fa io ho ministrato sul tema dell'autorità. L'autorità che Gesù ha rilasciato su noi come discepoli. Che questa autorità dal Vecchio Testamento, là dall'inizio, Dio già aveva nel suo cuore, di rilasciare questa autorità su di noi, di avere questa autorità su tutta la terra. Dopo vediamo in Luca che il Signore Gesù ha rilasciato sui suoi discepoli questa autorità, su di noi, su quello che oggi siamo i suoi discepoli, no? Quindi abbiamo autorità per guarire, come ho detto, abbiamo autorità per scacciare i demoni, abbiamo autorità per predicare il Vangelo ovunque. Dopo Pastor Andrea ha parlato su una strada che dobbiamo percorrere per raggiungere a questa autorità. C'è un cammino, c'è una strada. Il ravvedimento come punto principale. Perché sì, il ravvedimento deve fare parte della nostra vita. Ravvedersi di quello che sbagliamo. Sbaglieremo. Ma dobbiamo avere questo ravvedimento come una pratica, ma un ravvedimento genuino. Un vero ravvedimento. Un vero ravvedimento nel nostro cuore. E oggi, come continuità di questa strada, se possiamo dire, che stiamo facendo, io voglio parlare di questo argomento che è quasi che il principale per avere questa autorità, per avere questo ravvedimento nella nostra vita, che è il posizionamento spirituale. Perché se non abbiamo un posizionamento nelle cose che facciamo, tutto si perde. Ad esempio, che stavo parlando della IUS, dell'AIFI, ha avuto un posizionamento di alcuni ragazzi per continuare con questo gruppo. Oggi Carla stava parlando su un posizionamento che la Chiesa deve avere quando loda il Signore. Tra l'altro bellissimo e potente quello che Carla ha detto. Non importa se riempiamo questo palco di musicisti, se la Chiesa non capisce cos'è lodare. Cos'è lodare? E per imparare questo dobbiamo avere un posizionamento. E oggi porterò a voi 4 punti che parla della importanza di questo posizionamento. Il posizionamento non è una cosa facile. Non è facile avere un posizionamento. Principalmente per quello tipo io.
parlo di me, che ho vissuto una vita senza avere, ad esempio, un esempio di un papà che non era posizionato in nulla. Un esempio di una persona che poteva insegnarmi a posizionarmi e rimanere nel posizionamento. Perché a volte cosa facciamo? Io mi posiziono di questa forma. Faccio 2 passi, però non riuscirò, o sarà troppo difficile, o cosa le persone parleranno di questo mio posizionamento. E io mollo. Perché non ho imparato a avere un posizionamento e continuare in questo posizionamento. E prima di tutto, Gesù è il nostro esempio più grande di un posizionamento. Perché lui è posizionato dall'inizio alla fine della sua vita. E lui sapeva qual era il fine della sua vita, che era la morte, e la morte di croce. Ma lo stesso che lui sapeva di questa morte, non è mollato. Al contrario, lui camminava in direzione alla sua morte. Non si è sviato per nulla di quel posizionamento. E una cosa molto importante parlando di un posizionamento spirituale è che non esiste neutralità in Dio. Ossia, io non posso, oggi sono posizionato in Cristo, domani sono posizionato nel mondo. O da lunedì a venerdì sono posizionato nel mondo, domenica sono posizionato in Cristo. Se tu fai questo, tu è posizionato in un luogo sbagliato. Perché non c'è per Dio mezza parola. O tu sei posizionato in Cristo o tu sei posizionato nel mondo. La parola è molto chiara su questo. Matteo 12:30 parla: chi non è con me è contro di me, e chi non raccoglie con me disperde. Ossia, se tu non hai un posizionamento in Dio, tu più farà le cose sbagliate che la cosa giusta. Perché non esiste una mura che noi possiamo salire e dire: oggi sono qua, oggi sono qua, oggi sono qua e oggi sono qua. La mura pertence al nemico. Se tu sei lì, tu già è del nemico. Mi ricordo un esempio che un pastore sempre usava, e da tanti anni che io ascoltavo, e lui sempre diceva che è più o meno così: quando tu non hai un posizionamento giusto nella tua vita. È come se tu mettessi un piede sulla terra e un piede su una barca. Arriverà un momento che questa barca si allontanerà della riva. Se tu non prendi una decisione, tu caderà. E è questo. Se noi non prendiamo una decisione, un posizionamento in Dio, arriverà un punto che noi caderemo, che noi ci allontaneremo, che noi raffredderemo. Aí cominciamo: ma io non sento più nulla, non mi piace quello fratello,
non mi piace i sounds, non mi piace la predica. E piano piano noi ci allontaneremo dalla presenza del Signore. E è questo che succede quando noi non prendiamo una posizione. E uno degli amici più intimi della mancanza di posizioni, cosa ne pensate che sia? Tiki-taki, tiki-taki, tiki-taki. È la zona comfort. Uno dei amici amici più intimi della mancanza di posizionamento è la nostra zona comfort. È il nostro divano. È la nostra Netflix. È la nostra popcorn con chimarrão. Alleluia, gloria a Dio. Che è buonissimo. No? Ragazzi, a casa nostra mangiamo più popcorn che pasta, io penso. Mamma mia. E perché? Perché è buono. È buono. Tipo un giorno come oggi, freddo, tu sei stanco. Uscire con qualcuno per a volte ascoltare le sue problematiche. No. Un'altra volta, quella stessa situazione. No. Il mio divano. Devo dormire. Devo guardare quella serie. Quello calcio. Oggi alle 20 c'è una partita bellissima. Già è nella mia agenda. Perché dovrei coinvolgermi con le cose della Chiesa? È difficile. È lavoro. Ma se prendiamo una posizione in Dio, tutto questo fa parte. Quer ver un esempio chiarissimo? Io ho sposato Andrea, questa bella. Insieme a lei è venuta la mia suocera, mio suocero, cugnato, zie. Non posso sposarmi solo con lei e cancellare tutti gli altri. È un pacchetto che viene insieme. Anche lei. Io ho il mio pacchetto. Il mio papà, la mia mamma, che sono meravigliosi, no? Le mie sorelle, le mie problematiche. Quindi quando io dico sì al Signore, c'è un pacchetto che viene insieme. Quindi servire nella Chiesa, servire e sostenere i fratelli, fa parte della nostra vita. E lì dobbiamo avere questo posizionamento. Sì, a volte non ho voglia. Ok, siamo umani, non possiamo dare per scontato questo. Ma chi è più importante? Quello che io penso, quello che io sento o quello che Gesù c'è per me? I piani di Gesù o i miei piani? Quando accettiamo Gesù, Cristo vive in me. E io non pertenzo alle mie emozioni, io non pertenzo
non appartengono, grazie, non appartengo alle mie emozioni, a quello che voglio io, e non è che io non, tipo, ok, adesso non posso avere voglia, non posso, no, ovvio che sì. Io ce l'ho dei miei sogni, piani, desideri, ma più importante di questo è quello che Gesù c'è per me. Se riesco a allineare i miei con i di Gesù, perfetto. Se no, io cancello il mio e prendo quello di Gesù, che alla fine quello di Gesù è che farà la vera differenza nella mia vita e non quello che io ho per me. E anche dobbiamo, perché questo è una ordine, in Marco 16:15 dice: andate tutto il mondo e predicate il Vangelo a ogni creatura. Questa è una cosa che ti toglie dalla zona comfort, è parlare di Gesù agli altri. Ontem Liz ha parlato un po' su questo, ha parlato su amicizie, prima con Gesù, dopo con le persone, e parlare di Gesù agli altri bisogna avere questo posizionamento. Io parlerò. Io stavo sentendo un pastore questa settimana che diceva che quando lui ha capito veramente cos'era questo di parlare di Gesù agli altri, lui andava in pullman in Brasile. Entrava nel pullman, all'inizio apriva la Bibbia e cominciava a pregare. Ovviamente che tante volte ha sentito delle cose brutte. Ovviamente che di tante volte hanno cacciato via di quel pullman. Sì, succede. Non è che tutti saranno lì, gloria a Dio se fossi, no? Ma sappiamo che non è così. C'è una battaglia. Ma lui ha avuto questo posizionamento e per 2 anni, 2 anni, lui ha fatto quello. Non solo in pullman, anche nelle piazze di quella città, anche nel suo lavoro, anche nell'università. E lui racconta di storie bellissime, di conversioni, di guarigioni, perché a volte siamo lì che vogliamo vedere i miracoli, vogliamo vedere le conversioni, vogliamo vedere, ma cosa stiamo facendo? Cosa stiamo facendo? Carla ha detto una cosa che nell'antica alleanza era solo il sacerdote che potevano fare alcune cose. Oggi noi possiamo fare. Noi, ognuno di noi. Tu puoi pregare per una persona e la persona essere guarita. Tu puoi pregare per un giovane e lui accettare Gesù. Tu puoi vedere una persona in difficoltà e puoi arrivare e dire: guarda, io ho un Gesù che può risolvere la tua situazione. Ma questo ti chiede un posizionamento. Secondo, Giosuè 24:15. E se vi sembra sbagliato servire al Signore, scegliete. Wow, scegliete. 7 volte che dobbiamo dire, né? Non parlerò adesso. Scegliete ogni che volete servire. Oggi chi volete servire. Aspetta ragazzi, inizio da capo.
E se vi sembra sbagliato servire il Signore, scegliete ogni chi volete servire, oggi chi volete servire. O gli dei che i vostri padri servirono di là dal fiume, o gli dei degli Amorrei, nel paese dei quali abitate. Quanto a me e alla mia casa, o alla casa mia, serviremo il Signore. Alleluia! Dobbiamo scegliere. E questo è chiaramente un prendere posizione. O io scelgo il nostro Dio e tutti questi pacchetti che viene insieme, o io scelgo altri. Perché sennò io non riesco a fare né qua bene, io non riesco nemmeno ad andare all'inferno bene e nemmeno andare al cielo bene. Alla fine andrà all'inferno, scusa, ma è questa la verità. Perché se non scegli Dio, Gesù, che è il nostro unico cammino, e quando decidiamo servire Gesù, dobbiamo fare con gioia, con allegria, con forza, sai, con questa cosa che veramente ti muove. Deve avere questo desiderio nel tuo cuore di conquista. Conquista. Siamo in una chiesa che si chiama Sabaoth. Cosa significa Sabaoth? Siamo guerrieri. E se siamo guerrieri, dobbiamo combattere. E dobbiamo combattere per conquistare. Quindi questa chiesa sempre sarà in movimento per conquistare qualcosa. O la città, o il quartiere, o una casa, o una persona, o la città, nazione, il mondo, quello che Dio vuole. Quindi, se decidiamo in quel giorno di accettare Gesù, questa strada dovrebbe essere quello che ti affascina. Tu vuoi volere sempre di più, conoscere Gesù di più, conoscere la parola di più, conoscere lo Spirito Santo di più. Come posso fare per parlare di Gesù? Come posso digiunare, pregare? Questa è la nostra strada. Questo dovrebbe essere il nostro posizionamento. Cercare la unità della Chiesa. Guardare il fratello con amore. Prendere cura del fratello. Deve avere un piacere in noi di fare parte della storia di Gesù. Perché se siamo qua oggi, è stato Lui che ti ha invitato a fare parte della sua storia. Perché Lui non bisogna della nostra aiuto. Non è che Lui mi ha chiamato perché io senza Alex non posso fare nulla. Senza Alex, Bergamo non può essere conquistato. No. La parola dice che anche delle pietre Lui può suscitare adoratori. Quindi se tu sei qua è perché Lui ci ha invitato a fare parte della sua storia, e questo dovrebbe essere un privilegio per noi. Romani 12:2 parla di un rinnovamento della nostra mente, e questo rinnovamento viene per la lettura della parola, preghiera, digiuno,
il ravvedimento dei nostri peccati. Faccio una domanda. Quando è stata l'ultima volta che tu hai preso un sgabello e seduto davanti al Signore e semplicemente ha detto: Signore, ho peccato contro di te, ho peccato in questo, ho sbagliato lì, non ho dovuto parlare di quella forma, cambia il mio carattere, genera in me questo ravvedimento, rinnova la mia mente come dice la tua parola. Dobbiamo prendere questo tempo e parlare con il Signore, veramente con un cuore aperto a Lui. Questo farà la differenza. Questo è un posizionarsi. È volere andare secondo i principi della parola. Legiferare conforme la parola di Dio. Dichiarare su noi stessi l'autorità. Sì, possiamo dichiarare: Signore, la tua parola dice che io posso fare questo, che io posso fare quello. La tua parola dice che c'è una benedizione sulla mia vita se dobbiamo essere cristiani non superficiali, non cristiani di podcast, non cristiani che só ascoltano gli altri, che só vedono cosa che altri fanno. Dobbiamo diventare protagonista. Ma per riuscire a fare questo dobbiamo posizionarsi in diverse cose. E come ho detto prima, non è facile. Per quello che non ha imparato, o per quello che ha avuto sempre una dipendenza o una mancanza di esempio, è più difficile, perché prima che non sa come fare, secondo che c'è una insicurezza di sbagliare, ma lo Spirito Santo può insegnare. Il terzo, il posizionamento spirituale produce frutto. Matteo 7,7 dice così: li riconoscerete dai loro frutti. Si raccoglie forse uva degli spini o fichi dai rovi? Quindi se abbiamo questo posizionamento è ovvio che raccoglieremo frutti. O che io non posso è essere una persona domenica e un'altra persona tutti gli altri giorni della settimana. Quello che io non posso è essere una persona quando sono con i miei amici cristiani e un'altra persona quando sono con il mio amico del calcio, ad esempio, o di festa, o di amici di lavoro. Io devo essere conosciuti in qualsiasi parte, ovunque dove vado. Le persone devono guardare io, Alex, qua, davanti a voi. Devono essere lo stesso Alex lì nel mio lavoro, lo stesso Alex quando gioco calcio. Principalmente calcio, non è facile essere sereno. Chi gioca sa, è difficile rimanere nella croce, perché c'è qualcuno che a volte dicono che sanno giocare, ma mamma mia. Il mio posizionamento non deve dipendere delle mie emozioni. Il mio posizionamento non deve dipendere di come mi sveglio al mattino. Del traffico.
del mio capo. Del mio pastore. Il mio posizionamento deve essere in Cristo Gesù, che indipende di quello che mi circonda. Io lo so cosa devo fare, come mi portare davanti alle circostanze. E sbaglierò, ovvio. Ma la mia coscienza deve sapere che quando sbaglio devo chiedere perdono, ravvedermi e continuare con lo stesso posizionamento. Sai ragazzi che non è la potenza o non è la forma con cui io a volte sono cristiano. Oggi leggerò 3 libri, digiunerò una settimana e non è questo, ma è la costanza che farà la differenza. Se io non riesco a leggere un capitolo al giorno, almeno un versetto. Se io non riesco a digiunare tutta una giornata, toglio un cibo al giorno, inizio così. Ah, ma è difficile per me digiunare. Non mangia pasta. Non mangia pane. Il digiuno deve costare alcune cose, se no poteva digiunare, non lo so, insalata, carote, Quello deve veramente fare qualcosa con la tua carne. E tu devi avere, perché? Tante volte non digiuniamo perché abbiamo paura. Abbiamo paura. Ah, ma mi farà male la testa. Io rimango debole, non posso lavorare. Io avevo questo pensiero, che se io non mangiassi non avevo forza per lavorare. Un giorno non cambia niente nel tuo fisico. Niente. Vieni male di testa, bevi acqua, passa. Viene la fome, riempi lo stomaco d'acqua. Passa. Viene la voglia di molare, beve l'acqua. Passa. Io quando sono in digiuno è acqua e preghiera, acqua e preghiera, acqua e preghiera. Eu bevo acqua per un mese. In quel giorno. Ma non mi viene male di testa, non viene la fame, rabbia a volte all'inizio, sì, ma quello lo Spirito Santo mi toglie subito. E un personaggio o un esempio muito chiaro nella parola, e è un personaggio che sempre mi è, come posso spiegare adesso? Ho sempre una curiosità su questo personaggio, è questo. In Giovanni nel capitolo 3 parla di Nicodemo. Nicodemo, tutti conoscono Nicodemo? Ok. Nicodemo era un fariseu, membro del Sinedrio, ossia era una persona molto conosciuta della legge. Lui conosceva la legge, aveva studiato, sapeva, io credo che di testa, la maggior parte della legge. Aveva prestigio, una reputazione e una influenza nella sua comunità, no? E seguire Gesù pubblicamente per lui è stato una sfida. Perché? Perché se lui seguisse in quel momento Gesù
pubblicamente, certamente, che quelle cose di prestigio, influenza, lui perderebbe. Lui ha fatto questo appuntamento con Gesù di notte. Perché di notte? Perché così difficilmente qualche persona poteva vedere. Ossia, lui si è nascosto. E quanti di noi oggi nascondiamo la nostra fede? Quanti di noi oggi siamo quello credente 007? Tu conosco 007? E Nicodemo ha fatto questo. E lui sapeva chi era Gesù. Perché qualcosa in Gesù ha fatto ha creato dentro di sé una cosa che lui sapeva che in Gesù c'era qualcosa di diverso, che lui era il Messia. Lui ha capito questo. Ma cosa ha mancato a Nicodemo? Un posizionamento. Un posizionamento. Perché pensiamo insieme un po'. Se lui avesse preso questo posizionamento, con la sua conoscenza, con la sua influenza nella società, con il suo potere che aveva, quante persone lui poteva avere fatto la differenza? In quante persone lui poteva avere o riuscirebbe a arrivare? Quante porte lui poteva avanzare? Quante porte sarebbe aperte per lui? Allora portiamo a nostri giorni. Quanta influenza tu hai nei tuoi cerchi? Nelle persone che camminano con te? Quante porte tu puoi entrare che io non riesco? Quante persone tu hai accesso che io non ho? E quante persone io ho accesso che tu non, perché non conosci? È la stessa cosa. Indietro di ognuno di noi c'è una folla, c'è una moltitudine. Nicodemo rappresenta il conflitto tra fede e status, unito alla mancanza di un posizionamento. E a volte non riusciamo a arrivare a alcuni luoghi per mancanza di posizionamento, per paura delle opinioni dagli altri, per bugia che il nemico mette nella nostra testa. Io non riesco, non sono capace, cosa penseranno di me? Mi prenderanno in giro. Ma cosa è più importante? La salvezza di una persona o la tua vergogna? La salvezza di una persona o la tua paura? La guarigione di una persona o quello che altri penseranno di te? Sai, Chiesa, è questo. Se noi riusciamo a capire la potenza che c'è in un posizionamento, faremo molte cose diverse. Ma molte cose diverse.
E arriviamo a ultimo punto, e forse questo sia il punto più difficile, più forte di questa predica. Apocalisse 3,16 dice così: così, perché sei tiepido e non sei né freddo né fervente, io ti vomiterò della mia bocca. Se non sei freddo né fervente, io ti vomiterò dalla mia bocca. Quindi questo prendere posizione è molto importante davanti a Dio. Questo distrugge ogni barriera, ogni mura che possiamo avere. Perché questo né freddo né fervente parla esattamente della mancanza di posizionamento. Perché per avere questo posizionamento dobbiamo avere sforzo, rinuncia. Dobbiamo vivere veramente questo Vangelo di una forma più profonda. E vivere un Vangelo di una forma più profonda va oltre di quello che pensiamo di noi stessi, delle nostre volontà. Noi vediamo nella parola esempi di uomini molto ben posizionati. Io vi dirò alcuni esempi. Giuseppe dell'Egitto, Genesi 39:9. Come dunque potrei fare questo, gran male e peccare contro Dio? Mostra il suo posizionamento anche avendo l'opportunità di peccare. Il peccato busserà sempre alla nostra porta. L'opportunità di fare le cose sbagliate è presente da quando apro i miei occhi fino a quando vado a letto a dormire. Per non farlo abbiamo bisogno di un posizionamento. Neemia 2,4. Il re mi disse: che cosa domandi? Allora io pregai il Dio dal cielo. Prima di agire come leader, cercava la direzione di Dio. Prima di prendere una decisione, noi dobbiamo sottomettere a Dio in ogni sfera della nostra vita. In ogni sfera della nostra vita. Perché ogni movimento che facciamo può diventare un'opportunità di parlare di Gesù agli altri. A volte diamo per scontato questo. Giobbe, amo questo libro. Questo uomo era integro e retto, temeva Dio e fuggiva il male. Pensa qualcuno che scrive una lettera su di te e comincia con questa prima frase. La tua prima caratteristica
Questo uomo era íntegro e reto, temeva Dio e fuggiva il male. Pensa, questo è... Definisce il suo carattere e il suo posizionamento fedele a Dio, anche davanti a dure battaglie. Chi qua non c'è battaglie? Chi qua non c'è sfide nella vita? Chi di noi a volte non si alza gigante e tu guarda, wow, cosa farò? Fede. Il nostro Dio è più grande che ogni gigante che si alza davanti a noi. Ogni sfida che si alza davanti a noi, ogni problematica. Dio è più grande che tutto questo. Daniele 1,8 dice: Daniele prese il cuor suo la decisione di non contaminarsi con i cibi del re e con il vino che il re beveva, e chiese al capo degli eunuchi di non obbligarlo a contaminarsi. Mostra un posizionamento fermo nonostante alla pressione del sistema. Oggi noi siamo pressionati di tutti i lati per il sistema. Il sistema ti dice di fare diverse cose per avere un vantaggio sugli altri. Il sistema è fatto per farvi sbagliare il bersaglio. Il sistema è sempre contro noi che crediamo in Cristo. Posso parlare male di un fratello, di un collega di lavoro. Posso essere lì con gli amici che stanno parlando di qualcuno che è il mio collega di lavoro. Io posso entrare in questa chiacchierata. Io posso, tipo, io lavoro in un magazzino da Kiko. Se io prendo un smalto, un rossetto, metto nella mia tasca, chi vedrai? E io trovo diverse cose vuota. Perché non faccio? Perché ho scelto di non fare. Perché le persone possono non vedere, ma è lo Spirito Santo. Sai, stavo parlando su questo argomento un giorno con lo Spirito Santo e lui mi ha fatto una domanda. Se oggi la guardia di sicurezza, la guardia fiduciaria, che è la più importante qua in Italia, giusto? Guardia delle finanze. Se la guardia delle finanze entrasse nella tua casa oggi, troveresti qualcosa che è vietato? Che tu non potessi fare? Qualcosa. Qualcosina. Se entrasse un esperto di internet, prendesse il tuo computer, c'è qualcosa agganciato lì che tu come cristiano non potessi fare? Tu semplicemente si sedeva nel divano tranquillo, prendeva una tisana e diceva: poi cercare che non troverai nulla? È questa la vita di un cristiano che dovrebbe essere. Se in un'assemblea tu puoi dire: se c'è qualcuno qua che c'è alcuna cosa contro di me, qualche argomento, puoi dire. La nostra vita deve essere così, come una carta, come chiama, foglia, come un foglio in bianco davanti al Signore.
la nostra vita, questo che Daniele ha fatto. Ha detto no per un re. Perché il sistema diceva che lui doveva mangiare, perché il cibo del re era meglio che il suo. Ma per obbedienza al Signore, lui ha detto no, io mangerò solo frutta, solo legumi, so quella cosa lì che non c'è gusto. E quando leggiamo queste storie di questi uomini, a volte possiamo pensare che è stato facile, perché leggiamo, loro già hanno fatto, già hanno vinto, ma non è stato facile, nemmeno per loro. Tutti hanno avuto sacrificare qualcosa, i suoi desideri, i suoi sogni, quello che veramente volevano fare, ma perché hanno capito la vera importanza di questo posizionarsi in Dio, hanno detto di no. E vale la pena. Vale la pena. Quando tu prendi questo posizionamento nel Signore e vive questo posizionarsi e distruggi le mura, distruggi tutto quello che è avanti, vedrai che è molto bello. E quello ogni volta che tu fai questo, o che ha questo posizionamento, tu sta diventando più forte. Sarà più facile nella seconda, più facile nella terza, più facile. Arriverà un punto che il posizionarsi sarà una cosa del tuo quotidiano, che non avrà più dubbi di come fare, di come farlo, cosa diranno. Questo non ti interesserai mai, perché sa che il cammino giusto è quello di posizionarsi. Io voglio invitarvi a alzarvi. João, metti quella terza canzone che abbiamo cantato oggi. E allora io vorrei farti questa domanda. E vi invito a fare questa stessa domanda allo Spirito Santo. Fa un recap della tua vita, delle tue decisioni, di quello che stai facendo, di quello che fa oggi. E domanda allo Spirito Santo: io sono un cristiano posizionato in te? Le mie decisioni quotidiane è di un cristiano posizionato? Le mie attitudini, quello che dico? E se la risposta è no, chiede allo Spirito Santo: cosa devo fare per diventare un cristiano posizionato? O cosa sta impedendo di esserlo? Quindi mentre suona questa canzone, fa queste due domande allo Spirito Santo. Mi costringe, non posso fare a meno di te. Io sono nato per adorarti, ogni
respiro è solo tuo, io vivo solo per amarti, ogni mio respiro è solo tuo. Sono attirato dalla tua presenza. Sai, mentre il Paz predicava, all'inizio ero lì fuori con il pre-teens. Interessante che abbiamo parlato della stessa cosa. Della stessa cosa. La lezione dei pre-teens era la stessa cosa. E Dio mi faceva ricordare di un testo, Ecclesiasti 10:1. Le mosche morte fanno puzzare e imputridire l'olio del perfumiere. Un po' di follia guasta il pregio della saggezza e della gloria. Se prendessi una bottiglia di acqua, in quella bottiglia di acqua c'era scritto 99,9% di acqua pura, 1% di acqua di fogna, tu la beveresti? E perché a volte facciamo così con la nostra vita? 99,99% davanti al Signore e quello 1,000 qualcosa significa che c'è qualcosa che non va. E come dice la Bibbia, se una mosca, la traduzione in portoghese dice che se una mosca cade nell'olio, tutto il lavoro è buttato via. E perché a volte lasciamo questa mosca cadere sulla nostra vita cristiana, che non esiste una vita cristiana e una vita, diciamo, secolare, non esiste, c'è solo una, e è quello che ha detto il Paz, dobbiamo essere uno, quello che siamo qua, quello che siamo di là. Amen. Alleluia. Lo Spirito Santo ha detto a questo bello ragazzo qua che ha un piacere in lui quando siamo posizionati, ha una gioia in lui quando prendiamo una posizione, e lui stava parlando proprio questo al suo cuore, tipo condividi questo con la Chiesa, ha una gioia nel mio cuore quando un cristiano si posiziona, ha potere nel posizionarsi, ha potere nel posizionarsi. E Chiesa, è questo che dobbiamo fare, dobbiamo imparare a posizionarsi davanti alla nostra vita come cristiano. Io credo che questo farà una differenza nella nostra vita, porterà una leggerezza, porterà una vita abbondante che a volte stiamo cercando o che a volte non capiamo delle cose che succedono nella nostra vita. A volte domandiamo a Dio, ma perché questo, perché quello? E la risposta tante volte sta nel posizionarsi al principio, posizionarsi in quello che Gesù ti comanda a fare. Amen. Grazie Dio, grazie Signore per questa mattina, grazie Signore per questa parola, papà. Io credo, Signore, che tanti di noi deve posizionarsi, Signore.
Tanti di noi deve posizionarsi, Signore, anche nelle cose piccole, Signore. Anche nel nostro quotidiano. Anche nelle cose che a volte diamo per scontato, Signore. Io ti chiedo adesso, Spirito Santo, ci fa vedere ogni punto della nostra vita che dobbiamo posizionarci, Signore. Ma non posizionarci, Signore, in quello che penso io o quello che pensi le mie emozioni, le miei pensieri, ma quello punto che c'entra con la tua parola, che c'entra, Signore, con il desiderio del tuo cuore per ognuno di noi, Signore. La tua parola dice, Signore, che tutto quello che abbiamo bisogno di imparare possiamo chiedere allo Spirito Santo e Lui insegna. E noi ti chiediamo, Spirito Santo, ci insegna a avere questo posizionamento. Versa su di noi questo coraggio di posizionarsi. Signore, noi ti chiediamo veramente questa consapevolezza della forza di posizionarsi. Perché io dichiaro, io e la mia casa serviremo al Signore. Io credo che questo è il desiderio di ognuno che è qua. Quindi io ribadisco, noi e la nostra casa serviremo al Signore con tutte le nostre forze, con tutto quello che abbiamo in noi. Noi serviremo a te, Cristo Gesù, che è l'unico Signore e Salvatore della nostra vita. Amen. Alleluia. Facciamo un applauso. Chiesa, pensate su questo posizionarsi. Se volete, studia di più, approfunda questo argomento, cerca nella parola altri esempi, come fare, come veramente diventare un cristiano posizionato, perché questo è veramente importante. Amen. Io vi lascio questo invito di conoscere di più il vero significato di questo, posizionarsi. Amen. Dio vi benedica. Sì, da oggi, questo mese, iniziamo il libro di Matteo. 28 capitoli, 28 giorni di febbraio, un capitolo al giorno. Amen. Dio benedica, una bella settimana a tutti.